Biccio, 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 Biccio! Biccio, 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 Biccio Sì, questo non ci ha avuto. Sì, ci ha avuto. Sì, ci ha avuto. Perché? Perché il nostro paese lo va a matar. No? Perché il nostro paese lo va a matar. No? Perché il nostro paese lo va a matar. Si è verano che le faccia lo va a matar. No, non ci ha avuto. Vamo, vamo. Vamo! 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 Oggi tu fai colatero! Oggi tu fai colatero! Il toque! Due c'è, due c'è! ...duc... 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 Eh! C'è figlio! Duc-duc-duc-duc! Eh! C'è figlio! Sono pesadati! Passale sia guapa Scrivono suspects Vi dupero Ah, tu eres asquerosa, tu eres asquerosa, tu eres mala con tu lengua, tu eres mala con tu lengua, tu cómo se hace, eso no se hace, eres un anciano, si, va a morir, ¿porque? Porque todo el gano lo va a matar, no, porque tu hermano, saca tu saca, saca tu mano. No son puentes, no, conchecobare. Claro, todos, que salgan si salgan a cana. Los niños somos gente rica, conchecobare, pero ahorita son garateros, son rica, son garateros. Ma c'è chiudere? Ma c'è chiudere? C'è chiudere? Ma c'è chiudere? Grazie a tutti.